vai che ti ripillo io! modalità lack of sangue eh! vai! passa in testa veloce veloce! modalità terremoto e tragedia! lack of sangue vai! mola mola! c'è un po' di break bamba! c'è qualche scota parecchia! vai vai vai! passali passali! arrogante arrogante! grande! e ora fammi tutte cose eh! ah c'è la guazza! grande! inchiodatona! ho che non scanducciare gli scogli! dopo la pausa foratura ora ce l'abbiamo tutti davanti! si mandate eh! perché così mi annoio! che cos'è si deve andare così stiamo a casa! facciam sfida! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.